Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Dio Salvatore, al calare della notte, ti presento la mia vita e la consacro a te con tutto l'amore di cui sono capace, affinché tu possa operare in me come vuoi e quando vuoi. Io, Signore, sono un'opera delle tue mani. Ti lodo perché tu mi benedici sempre. E mi guidi per i sentieri giusti, di gioia e di amore che sgorgano dal tuo cuore. Signore, io ti amo e confido nella tua parola, confido nella tua protezione per ogni battaglia che io dovrò affrontare. Ti chiedo perdono per le volte che mi sono allontanato da te, per le volte che ti ho dimenticato. Io ho bisogno di te. Non abbandonarmi. Dammi la forza necessaria per rimanere nella pace e nella gioia. Ti supplico di pulirmi il cuore. Sai che ho bisogno di tanto perdono e di perdonare molto. Voglio essere libero, Signore. Liberami da tutto ciò che non mi permette di perdonare e di essere buono nella mia vita e fare i gesti migliori. Grazie per tutte le benedizioni che mi hai dato e che mi darai anche in questa notte. Allontana da me i pensieri brutti, i pensieri distruttivi, i pensieri negativi e aiutami ad avere il cuore e la mente piena di opere buone, di pensieri buoni, di pensieri giusti che mi aiutano a portare avanti la mia vita. Grazie, Gesù, perché anche in questa notte curi il mio sonno e vegli accanto a me affinché io dorma felice tra le tue braccia. Buonanotte, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Buonanotte, Gesù.